La mia routine mattutina. Ciao, mi chiamo Giulia. Oggi vi parlo della mia giornata. Parlo italiano lentamente e chiaramente. Uso parole semplici per imparare. È perfetto per ripetere. Siete pronti? Alzarsi. Mi sveglio ogni mattina alle 7. Apro lentamente gli occhi e respiro calmo dentro e fuori. Fuori è ancora buio. A volte sono ancora molto stanca e vorrei restare a letto, ma sono felice che inizi un nuovo giorno. In bagno. Dopo essermi alzata, vado in bagno. Il bagno è la stanza per la cura del corpo al mattino. Cammino piano perché sono ancora un po' assonnata. In bagno accendo prima la luce. La luce è forte e mi aiuta a svegliarmi. Mi metto davanti al lavandino. Un lavandino è il posto dove ci si lava. Per prima cosa mi lavo i denti, uso uno spazzolino e il dentifricio. Tengo lo spazzolino in mano. Il dentifricio ha un odore fresco. Lavo i denti bene, dall'alto in basso e da sinistra a destra. Poi sciacquo la bocca con acqua. L'acqua è fredda e mi sveglia. Dopo lavo il viso. Prendo acqua nelle mani e la spruzzo sul viso. È una sensazione frescirca. Poi asciugo il viso con un asciugamano. Un asciugamano serve per asciugarsi. Guardo nello specchio. Lo specchio mostra il mio viso. Sembro ancora un po' stanca, ma va bene. A volte faccio la doccia al mattino. Fare la doccia vuol dire lavare il corpo con acqua. Sotto la doccia uso il bagnoschiuma. Dopo mi sento pulita e frescirca. Respiro lentamente dentro e fuori. In bagno inizio piano la mia giornata. Quando ho finito spengo la luce ed esco dal bagno. Davanti all'armadio. Dopo che finisco in bagno torno nella mia stanza. Adesso mi vesto. Vestirsi significa mettere i vestiti sul corpo. Per prima cosa apro il mio armadio. L'armadio è il posto dove tengo i vestiti. Guardo dentro e penso a cosa voglio indossare oggi. Spesso dipende dal tempo. Se fa freddo metto vestiti caldi. Se fa caldo indosso cose leggere. Prima indosso la biancheria intima. Poi metto i pantaloni. Di solito porto i jeans perché sono comodi. Comodo vuol dire che il vestito è piacevole. Dopo indosso una maglietta o un top. Un top è un capo per la parte superiore. Se fa freddo metto anche un maglione. Un maglione mi tiene calda. A volte indosso anche una giaccirca. Poi metto i calzini. I calzini vanno sui piedi. Ora sono quasi completamente vestita. Guardo un attimo nello specchio. Controllo se tutto cade bene. Cadere bene significa che il vestito è giusto. Se tutto va bene, mi sento pronta per la giornata. Vestirmi è un momento tranquillo del mattino per me. Adesso la mia giornata può continuare. In cucina. Dopo che mi sono vestita, vado in cucina. Ora preparo la colazione. La colazione è il primo pasto del mattino. Per prima cosa accendo la luce e apro il frigorifero. Il frigorifero mantiene il cibo freddo. Guardo cosa ho in casa. Di solito mangio qualcosa di semplice. Prendo pane o fette biscottate dalla credenza. Poi prendo burro o marmellata dal frigorifero. A volte prendo anche uno yogurt. Metto tutto sul tavolo. Il tavolo è il posto dove mangio. Dopo preparo qualcosa da bere. Spesso bevo tè o caffè. Faccio bollire l'acqua e la verso in una tazza. Una tazza è un piccolo contenitore per bevande calde. Mentre la colazione si prepara, mi siedo. Ora mangio la mia colazione. Mangio lentamente e con calma. Fare colazione significa dare energia al corpo per la giornata. A volte mangio pane con burro, a volte frutta o yogurt. Bevo il mio tè o caffè e mi sento piano piano più sveglia.
Mentre mangio penso alla giornata o guardo fuori dalla finestra, uso il mio telefono solo raramente. La colazione è per me un momento tranquillo. Quando ho finito sparecchio il tavolo. Riordinare significa rimettere tutto al suo posto. Ora sono sazia e pronta per la prossima parte della mia giornata. Andare alla scuola di lingue. Dopo aver fatto colazione mi preparo per uscire di casa. Ora vado alla scuola di lingue per imparare l'italiano. Una scuola di lingue è una scuola dove si impara una lingua. Prima prendo la mia borsa. Nella borsa ci sono le mie cose importanti. Controllo se ho il telefono, le chiavi e il mio quaderno. Un quaderno è un libro per scrivere. Poi indosso le scarpe ed esco di casa. Fuori respiro un attimo aria freschirca. Fa bene. Vado alla fermata dell'autobus o al treno. A volte vado anche a piedi. Andare a piedi vuol dire andare senza autobus o auto. Alla fermata spesso aspettano altre persone. Molti vanno anche al lavoro o a scuola. Quando arriva l'autobus o il treno, salgo. Salire vuol dire entrare. Cerco un posto oppure resto in piedi. Durante il viaggio guardo fuori dal finestrino. Vedo case, strade e persone. A volte ascolto musica, a volte penso alla giornata. Il viaggio non dura molto. Quando arrivo scendo. Scendere vuol dire uscire di nuovo. Cammino ancora un piccolo pezzo a piedi, poi arrivo alla scuola di lingue. Ora inizia la mia lezione di italiano. Andare in bicicletta. Dopo la scuola di lingue ho tempo libero e salgo sulla mia bici. Andare in bici è il mio hobby. Mi siedo sul sellino, tengo il manubrio e parto. Prima pedalo nella mia via. Vado piano e con attenzione. Poi passo vicino a delle case. Alcune case sono vecchie, altre sono nuove. Vedo persone che passeggiano o fanno spesa. Alcune persone siedono al bar e bevono qualcosa. Mentre continuo, la strada diventa più calma. Sento meno auto e più natura. Pedalo accanto ad alberi e vedo molto verde. L'aria è freschirca. Un vento leggero mi tocca il viso. Questo mi piace molto. Proseguo e arrivo a un parco. Nel parco vedo famiglie, bambini e cani. Alcuni siedono sulle panchine, altri sono sul prato. Pedalo su un piccolo sentiero nel parco. Non vado veloce. Ho tempo e zero stress. A volte mi fermo un attimo. Scendo dalla bici e guardo intorno. Vedo il cielo, gli alberi e le persone vicino a me. Poi risalgo e vado avanti. I miei pensieri diventano calmi. Non penso molto. Mi godo il momento. Dopo un po' torno indietro lentamente. Le mie gambe sono stanche, ma mi sento bene. Il giro in bici mi fa bene. Rientro a casa rilassata e contenta. In cucina. Cucinare la cena. Di sera sono in cucina e preparo la cena. Per prima cosa mi lavo le mani, poi apro il frigorifero, prendo le verdure, metto le verdure sul tavolo. Ora prendo un coltello, taglio le verdure a piccoli pezzi, lavoro piano e con attenzione. Dopo prendo una padella. Metto la padella sul fornello, accendo il fornello, verso un po' d'olio nella padella, poi metto le verdure tagliate nella padella. Sento un rumore leggero, il cibo inizia a cuocere. Prendo un cucchiaio e mescolo le verdure. Mescolo lentamente, resto in piedi in cucina. Guardo il cibo, aspetto un momento, poi aggiungo il sale. Annuso il cibo, ha un buon profumo. Mentre il cibo cuoce, metto un piatto sul tavolo, metto anche un bicchiere, più tardi berrò acqua, mescolo di nuovo il cibo, ora il cibo è pronto. Spengo il fornello, tolgo la padella dal fornello, metto il cibo nel piatto, mi siedo al tavolo. Ora mangio la mia cena, mangio lentamente, sono calma e contenta. Di sera. Dopo cena inizio la mia routine serale.
Prima sparecchio il tavolo, poi vado in bagno. In bagno accendo la luce, mi guardo un attimo allo specchio, poi mi lavo i denti. Li lavo piano e con cura. Dopo risciacquo la bocca con acqua. Poi lavo il viso. L'acqua è calda e piacevole. Asciugo il viso con un asciugamano. Ora mi sento pulita e freschirca. Poi torno nella mia stanza. Mi tolgo i vestiti. Poi indosso il pigiama. Il pigiama è morbido e comodo. Metto via i vestiti. Li piego con ordine. Poi spengo la luce grande e accendo una lampada piccola. La luce ora è calda e calma. Apro un momento la finestra e faccio entrare aria freschirca. Poi richiudo la finestra. Mi siedo sul letto. Prendo il mio libro e leggo alcune pagine. Leggo piano e con calma. Dopo la lettura poso il libro. Respiro profondamente. Penso un attimo alla mia giornata. Poi mi stendo a letto. Tiro la coperta su di me. Spengo la lampada. Ora è silenzioso e buio. Chiudo gli occhi. Sono stancirca, adesso mi addormento.